io non so la strada, dai, so la strada Ale Magico, pregi Fiamme e foco, fiamme e foco E tu Vai di là, ormai di Cosa fai? Non ascoltarla, Bedu, non ascoltarla Ma certo, toglila da lì Dai, Bedu, siamo nei carabinieri Ma va, che santino carabinieri Dai, Bedu Che cazzo usa Vai, Che cazzo, lìno, va chce Ale ma, potom deĺ Gabinieri Gabinieri Grazie, abis, cabinieri Pa Voi, a pefoku, là tali, va mangio A stonul Noi, non ci aga, piricci Grazie.